Mezz'ora prima del fischio d'inizio, Zeman e i Galderisi sono colti dal nostro cameraman a colloquio. Maestro ed allievo, e proprio il celebre Nanu sembra facile profeta indicando il 4. È un gesticolare casuale, ma alla fine finisce 4-3 in una gara che, come si diceva un tempo, fa strabuzzare gli occhi. Perlomeno 30 palle gol equamente distribuite, un'altalena di emozioni, un inseguirsi e superarsi, senza cartelli segnaletici in campo, con il Benevento che, playoff già in tasca, cerca di blindare il secondo posto e il Foggia che rincorre l'ultima possibilità per gli spareggi. Nel mezzo qualche ruvido scontro, un espulso per i sanniti capaci di rimontare in inferiorità numerica dal 3-2, i satanelli che dopo questa partita devono riflettere se c'è equilibrio tra i 67 gol fatti e i 57 subiti. Dopo un inizio scoppiettante dei locali con 3 occasionissime sprecate, l'1-2 micidiale del Foggia con Sau che approfitta di un errore di Signorini per involarsi e battere Paoloni in uscita. 2 minuti dopo ancora Sau che serve al bacio Farias, abile nel tocco in diagonale. Non c'è un attimo di respiro, ma al 46esimo un illogico sandwich dei due centrali ospiti ai danni di Clemente provoca il rigore che riapre la partita. Clemente trasforma nella ripresa, dentro le vacue risulterà la mossa vincente e fuori uno svagato Palermo. Ma il Foggia è incredibile, invece di arretrare attacca e al primo va in gol ancora con Farias, splendidamente imbeccato da Insigne. Sembra finita per i padroni di casa che invece trovano l'immediato secondo gol con una zuccata di Evacco su punizione di Munard. Si fa espellere e si discalca e il Benevento sembra ricevere ulteriore adrenalina. Paoloni al rilancio lungo, splendido aggancio di Clemente con palla piazzata. Fa il miracolo Santarelli, ma c'è danna in agguato. È 3-3 e sugli spalti tutti capiscono che il pomeriggio riserva ancora sorprese. 36esimo, scambiano Clemente ed Evacco, catapultato al cospetto di Santarelli. Tocco e sorpasso definitivo, 4-3. Uno spot reciproco per l'eutanasia, ma che spettacolo.